Ciao a tutti ragazzi, sono Saitan303 e benvenuti in questo nuovo video. Oggi siamo qui per la recensione di Predator e domani uscirà quella di Venom. Il film di Predator inizia con due astronavi che si combattono, una grande e una piccola. Quella grande ha il vantaggio su quella piccola e la distrugge, che la manda sul nostro pianeta, il pianeta Terra. Poi un militare, Merkens, mi pare si chiamasse il cognome, Merkens, però lo chiameremo Cole perché non mi ricordo il nome. Trova la tecnologia aliena, una maschera e un bracciale che permette di diventare invisibile, la maschera per autodifesa e raggi X. Grazie a questa cosa lui riesce a scappare dal suo campo di battaglia di militari e riesce anche a sconfiggere, tra virgolette, il Predator ibrido. Perché dico che è un ibrido? Perché più avanti nel film si scoprirà che esso è un ibrido fra umani e Predator, che sarebbero dei cacciatori di ogni cosa. Però, giustamente detto anche da una dei protagonisti, questo qui non sembra un cacciatore, perché i cacciatori cacciano per vivere, mentre questo qui sembra più un pescatore che caccia per sport. Praticamente cos'è l'obiettivo di Predator? L'obiettivo di Predator, loro prendono i teschi o le spine dorsali delle loro vittime come un trofeo, ma anche per questo loro vogliono diventare la razza perfetta. Vanno su pianeta e pianeta e prendono, come dire, il DNA di ogni persona e diventano ibridi. Per questo il primo Predator che cade è un Predator ibrido tra umani e Predator. Poi ce ne sta anche uno più grosso che fra tutte le razze tranne umani. Infatti rapisce il figlio del protagonista Cole perché è un autistico, e per il personaggio di questo film l'autismo è il passo successivo della catena evolutiva dell'uomo, e quindi i dislessici cosa sono più avanti, come al solito. Poi praticamente arrivano in una scuola, la scuola del figlio di Cole, dove lui è insieme ad altri soldati rinnegati perché sono un po' impazziti dopo tutte le cose che sono successe. Lui è impazzito perché ha visto un alieno, proteggono il figlio di Cole dal primo alieno, dall'alieno ibrido 1. Però quando stanno combattendo l'alieno ibrido 1 e l'umano, Cole, praticamente pronto a sfondare l'alieno ibrido 1, ci sta l'alieno ibrido 500 che prende e ammazza. Aspettate un momento, ok, scusatemi se mi ero un attimo fermato, ma tenevo una cosa da fare. Allora, ero rimasto. Dopo, giustamente, una saccagnata fra l'ibrido 1 e l'umano, arriva il Predator ibrido 500, che praticamente spacca con, diciamo, un pugno la testa del Predator 1, gliela stacca, praticamente. Poi divora la testa di qualche umano. Dopodiché entra in casa del figlio di Cole e ovviamente di sua moglie per, mamma mia, fargli il bucio del culo a tutti, perché vuole la mappa dell'astronave che il bimbo autistico ha scannerizzzato su foglio. Cosa è successo? Praticamente perché questo alieno è così furioso e non ha ucciso gli umani come l'altro, ma ha ucciso più che altro il suo simile? Perché questo ibrido umano, quando si è trasformato in un ibrido umano, non ha pensato al fatto che magari potesse, come dire, se i sentimenti umani potessero contrastarlo. Infatti lui diventa principalmente buono, difende la razza umana con cui ne fa parte, almeno per metà, donando a loro un'armatura che però verrà solo sviluppata alla fine.
nel film dove Cole diventa un generale. Però non considero un traditore perché proprio vuole proteggerlo perché fra qualche generazione il pianeta sarà inabitabile e quindi gli umani non potranno più vivere lì e quindi i Predator stanno andando lì in mezziffe per prendere il DNA ibrido. E questo qui l'ha ucciso ovviamente perché è un traditore che ha consegnato tecnologia aliena agli umani. Infatti, prima che potesse consegnargli tutto, ha ucciso l'alieno e è andato all'astronave dell'alieno e l'ha fatta saltare in aria. Poi dopodiché uccide tutti, insomma, nel film, tranne Cole, la ragazza, che è una ragazza scienziata, ha scoperto gli ibridi, ma non è la moglie di Cole, e anche il figlio di Cole, che chiameremo Johnny. Rapisce quindi Johnny e lo portano nella sua navicella. Poi ci sta un combattimento incredibile, epicissimo tra Cole e la ragazza contro l'alieno e incredibilmente vincono gli umani come si voleva dimostrare. Gra- Grazie a tutto questo adesso gli umani hanno un'armatura ipertecnologica che li difenderà da qualsiasi predator e il film finisce così con un mega spegnimento sul future trame. E niente, non c'è neanche niente dopo i titoli di coda, quindi il video finisce qui. Un video un po' corto, però arriviamo a 5 like se volete la recensione del film di Venom. Quindi, ciao! Oh, però prima, togliendo quella parte, è stato un bel percorso narrativo questo, perché Predator mi è piaciuto un sacco, ovviamente. Per me tutte le scene insomma erano fighe, però la scena più figa è quando l'alieno si sveglia dal coma in cui gli umani gli hanno dato e ammazza tutti. Questo qui non l'ho raccontato perché non era essenziale per la storia, perché l'ho fatto qualunque anche gli alien. Io spero, e spero che non facciano un Alien contro Predator in questa, diciamo, generazione, perché sarebbe un po' brutto perché alla fine i Tot massacrano Tot, chissà, viene ucciso, poi ci sta Corso, poi ci sta Predator, c'è un casino, gli Alien contro Predator sono scemi. Quindi io vi saluto qui. Ciao!